Chiude a Padova il ciclo di eventi Sidex, The Bright Side of Export, un percorso gratuito in 7 tappe, una per ogni provincia del Veneto, che ha l'obiettivo di accompagnare gli imprenditori del territorio alla ripresa, soprattutto in questo periodo complesso contrassegnato dalla pandemia. L'iniziativa rientra negli interventi di promozione economica e internazionalizzazione della regione del Veneto. L'obiettivo primario è proprio quello di creare le condizioni affinché i nostri imprenditori siano il più possibile Chiude a Padova il ciclo di eventi Sidex, The Bright Side of Export, un percorso gratuito in 7Chiude a Padova il ciclo di eventi Sidex, The Bright Side of Export, un percorso gratuito in 7 tappe, una per ogni provincia del Veneto, che ha l'obiettivo di accompagnare gli imprenditori del territorio alla ripresa, soprattutto in questo periodo complesso contrassegnato dalla pandemia. Chiude a Padova il ciclo di eventi Sidex, The Bright Side of Export, un percorso gratuito in 7 tappe, una per ogni provincia del Veneto, che ha l'obiettivo di accompagnare gli imprenditori del territorio alla ripresa, soprattutto in questo periodo complesso contrassegnato dalla pandemia. L'iniziativa rientra negli interventi di promozione economica e internazionalizzazione della regione del Veneto. L'obiettivo primario è proprio quello di creare le condizioni affinché i nostri imprenditori siano il più possibile informati. Sottolineo la parola informati prima ancora che formati, in quanto è essenziale che le informazioni che i nostri imprenditori riescono ad ottenere siano assolutamente veritiere e non sottoposte ai fakes ai quali purtroppo sono abituati. Questo ciclo di incontri ha proprio questo obiettivo primario, questo di creare queste condizioni di primaria conoscenza. A fianco a questo ovviamente poi c'è la parte di formazione con dei tecnici, con degli esperti di marketing, con avvocati, con commercialisti che danno proprio le nozioni di base per poter affrontare i mercati internazionali. Il progetto di approccio all'export è stato organizzato in collaborazione con le Camere di Commercio del Veneto, per mettersi al fianco del sistema imprenditoriale veneto nell'approccio ai mercati internazionali, attraverso indicazioni pratiche e riferimenti utili. Per ogni tappa è previsto un incontro in presenza all'interno di una delle sale di commercio della provincia ospitante, con la possibilità per il pubblico e di partner esteri di collegarsi anche da remoto. Oramai questo appunto è il 7° appuntamento e il grado di soddisfazione è stato veramente importante. E poi un'altra considerazione che abbiamo visto in questi tempi: noi avevamo proposto questi incontri in forma ibrida, quindi sia in presenza che da remoto, ma devo dire che i nostri imprenditori, ma comunque tutti gli utenti ormai si sono abituati da remoto, questo probabilmente perché è molto comodo, e anche oggi noi abbiamo moltissimi imprenditori che sono collegati online per questo tipo di evento. Nella tappa padovana il focus si è concentrato sull'interscambio commerciale con l'Iran, con un'attenzione particolare agli elementi rilevanti ai fini doganali, il dual use e l'embargo. Sì, oggi siamo arrivati alla conclusione del percorso, abbiamo toccato tutte le province, abbiamo toccato diversi paesi e concludiamo a Padova con l'Iran, paese che è sempre stato molto importante per la nostra economia padovana e veneta in generale, ma che ovviamente sconta tutto il problema dell'embargo, ma che nonostante l'embargo, e proprio grazie anche ad alcuni interventi dell'Unione Europea, si possono fare comunque delle operazioni in assoluta legalità
ed ecco l'obiettivo anche per oggi, dare questo tipo di nozioni ai nostri imprenditori affinché possano collaborare e cooperare anche con un paese complesso come l'Iran in assoluta sicurezza. Tra i relatori esperti in internazionalizzazione per fornire un punto di vista autorevole sulla checklist per volare nei mercati internazionali in modo sicuro ed efficace. Certamente il tema della disciplina doganale è un tema centrale nelle operazioni con l'estero, soprattutto verso paesi extra UE. Se contiamo che oggi le imprese vendono nel mondo, non considerare gli aspetti doganali quali strategici può portare anche a situazioni di insuccesso. Ed ecco, credo che lo scopo anche di questo percorso è quello di sensibilizzare le imprese e portare a una maggiore conoscenza di quelle che sono le problematiche doganali, non semplicemente delegandole a attori esterni, ma soprattutto acquisendo competenze per governarle e gestirle. E per quanto riguarda il focus particolare, insomma, l'Iran che sta sicuramente passando un periodo difficile. Beh, certamente se voi fino a pochi anni fa l'Iran era, come dire, vietata la vendita per via dell'embargo. Devo dire che dopo il processo di parziale eliminazione dell'embargo, in particolar modo dal 2015, è ripreso un commercio interessante. Certamente anche a seguito del nuovo atteggiamento da parte dell'America, che ha deciso invece di fare un passo indietro e quindi di ripristinare l'embargo, può portare alcune conseguenze del tipo alcune banche sono restie ad appoggiare transazioni commerciali. Anche dal punto di vista doganale bisogna valutare sia se il bene oggetto della transazione è tra quelli ancora embargati e soprattutto una valutazione anche in tema di dual use. Come sapete, la materia del dual use è una materia complessa che non riguarda esclusivamente l'Iran, ma nel caso dell'Iran può assumere delle conseguenze peggiori ed ecco quindi un approccio operativo e strategico per evitare di magari concludere un contratto internazionale con una controparte iraniana per poi trovarsi nella difficoltà o addirittura nell'impossibilità di poter eseguire quella transazione commerciale. L'approfondimento ha lo scopo di sensibilizzare le aziende su un tema fondamentale per mettere gli imprenditori a conoscenza delle problematiche da affrontare nel processo di internazionalizzazione. In particolare l'Iran oggi rappresenta un'opportunità per imprese e banche. Fino a pochi anni fa l'Iran era, come dire, vietata la vendita per via dell'embargo. Devo dire che dopo il processo di parziale eliminazione dell'embargo, in particolar modo dal 2015, è ripreso un commercio interessante. Certamente anche a seguito del nuovo atteggiamento da parte dell'America, che ha deciso invece di fare un passo indietro e quindi di ripristinare l'embargo, può portare alcune conseguenze del tipo alcune banche sono restie ad appoggiare transazioni commerciali. Anche dal punto di vista doganale bisogna valutare sia se il bene oggetto della transazione è tra quelli ancora embargati e soprattutto una valutazione anche in tema di dual use. Come sapete, la materia del dual use è una materia complessa che non riguarda esclusivamente l'Iran, ma nel caso dell'Iran può assumere delle conseguenze peggiori ed ecco quindi un approccio operativo e strategico per evitare di magari concludere un contratto internazionale con una controparte iraniana per poi trovarsi nella difficoltà o addirittura nell'impossibilità di poter eseguire quella transazione commerciale. Durante Sidex è stato previsto il collegamento con l'ufficio di Bruxelles di Union Camere del Veneto proprio per ribadire l'importanza per le imprese di avere un presidio nel centro operativo dell'Unione Europea. Io sono circa una ventina d'anni che mi occupo di Europa e prima nel settore privato occupandomi di aeroprogettazione e poi da poco più di un anno sono qui a Bruxelles in qualità di responsabile appunto dell'ufficio di Venice Promex e di coordinatrice di Union Camere del Veneto. Perché un ufficio a Bruxelles? Perché oggi più che mai essere vicini alle istituzioni europee e alle reti presenti a Bruxelles, quindi mi riferisco agli altri enti, agli altri organismi come noi che sono qua in Belgio, piuttosto che alle regioni, alla nostra rappresentanza, è importante ed è un valore aggiunto perché significa comprendere meglio i meccanismi dell'Europa, significa fare rete, creare squadra
e magari anche arrivare un po' prima degli altri a cogliere le occasioni. Questo era più vero in passato, quando le relazioni si creavano quasi unicamente a livello personale, però anche oggi, purtroppo, nostro malgrado, siamo obbligati spesso a lavorare online, da remoto, però anche oggi tutti voi avete provato, avete toccato con mano l'importanza comunque di quanto ci manchi la relazione personale, perché spesso è proprio di persona che, parlando anche d'altro, possono emergere bisogni, necessità, idee, e quindi le informazioni possono circolare in maniera più diretta. Ecco perché gli uffici di Bruxelles nascono proprio con l'obiettivo di portare i nostri stakeholders nel territorio le informazioni, e poi su richiesta possiamo creare momenti formativi, possiamo di fronte a un progetto possiamo pensare ad un orientamento, a trovare lo strumento più adatto, a una pianificazione. Possiamo, perché no, creare dei momenti di marketing territoriale. Un altro collegamento arriva direttamente dall'Help Desk in Iran. Mi chiamo Daniel Mushasha e sono un esperto per l'Help Desk. L'Help Desk era iniziato dall'ottobre 2020 e quindi siamo un servizio più o meno nuovo e operiamo con fondi consegnati dalla Commissione europea, particolarmente del servizio degli strumenti di politica estera e anche del servizio stabilità finanziaria ai servizi finanziari e unione dei mercati dei capitali. È importante da capire il contesto del progetto, come il Helpdesk rappresenta una soluzione per i problemi delle imprese europee che vogliono trattare con l'Iran. Non solo grandi aziende, ma anche il tessuto di piccole e medie imprese del sistema economico veneto ha tutte le carte in regola per ottenere risultati soddisfacenti nei mercati esteri, e Venice Promex è pronto a dare loro un supporto. Venice Promex è l'agenzia per l'internalizzazione delle Camere di Commercio del Veneto e quindi ha questo scopo di promuovere appunto il sistema economico veneto attraverso le Camere di Commercio per le buone pratiche del business internazionale. Ecco perché la differenza la fa sicuramente guardare anche all'estero. Sicuramente è sulla bilancia economica l'esportazione della nostra regione è fondamentale nel PIL, quindi supportare le nostre aziende è fondamentale. Sì, è stato un po' il motore della ripresa che ci permette di arrivare a un rimbalzo del PIL del 6,3%, molto è dovuto all'export. In Veneto la ripresa è dovuta soprattutto al rilancio dell'export, ma si può fare di più. Anche chi è radicato in un mercato estero non deve mai darlo per scontato. L'attività di consolidamento rimane basilare e bisogna darsi degli obiettivi precisi di medio e lungo termine. Dato anche i numeri un po' della nostra economia, direi che è uno degli aspetti molto importanti dell'economia, perché se c'è questo rimbalzo, come viene attestato dai rating dell'Italia, che si attesta intorno ai 6,3%, molto di questo è dovuto appunto anche all'export dei nostri prodotti manifatturieri sui mercati di tutto il mondo. Se noi riusciremo a rafforzare ancora di più questa bilancia commerciale appunto dell'export, sicuramente avremo un'Italia sempre più affidabile, con meno debito pubblico e con un PIL e con un benessere per tutti. L'export rimane un volano per la crescita e lo sviluppo del PIL. Per questo Venice Promex, nell'ambito del programma regionale Approccio all'Export, ha ideato il ciclo di incontri Sidex. Il tour delle province del Veneto per fornire informazioni e conoscenze alle imprese si chiude a Padova, ma il tema rimane ancora aperto e vivo.